Pierrotta! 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 Finalmente si è tornata festa antica in questa città, su accendere le creaturelle vestite di carta colorata, che aveva una peristrada che faceva mezza pittata. Molto conosco, è una palamia! Pierrotta! Questa festa è una magia! Curiandola, trombetta e tamurrella, tricca pallacca, scetavajas, caccavela! Quanta risella, isti piccerilla, calemba, bondi muscilla! Giorni e sere, cadra allumata, bancarella, postigiatura, pulcinella! E fu la stella passata per via, si prega, si canta, si mangia, si balla! Giovani si impattano all'eramento, si vasano, si ispirano, si fanno sentimenti! Pierrotta! Rinda a questa notte magica, tutti i guai non ne voglia pensare! E mentre un fuga al mare sta a sparare, siamo popola, voglia a ballare!